La zona rossa purtroppo non sta avendo l'effetto desiderato e non sta avendo l'effetto della prima zona rossa che abbiamo fatto. E quella ha funzionato, non capiamo il perché, però vogliamo che qualcuno approfondisca la situazione sicuramente, perché ci sono un sacco di frequentazioni brutte. A 2 settimane dall'avvio, quella che arriva dai commercianti di Veneto Imprese Unite sembra una sonora bocciatura. La zona rossa reintrodotta inizio mese non convince. Nicoletta Piovesan, che dell'associazione presidente, entra nel merito. Ci vengono segnalate in tantissime occasioni proprio questo scambio di droghe e di cose, di stupefacenti, perché li vedono e purtroppo passano bambini, passano mamme, ci sono persone anziane e non abbiamo risolto in questa seconda fase di zona rossa la frequentazione di persone che non dovrebbero stare lì. Di rosso al momento c'è solo l'allarme dei commercianti. La voce sicurezza ormai incide anche sulle abitudini dei consumatori, al pari di inflazione, commercio online, concorrenza sotto costo. I negozi che stanno per chiudere e che hanno già chiuso sono tantissimi. Inutile fare un elenco dove andiamo a dichiarare dei nomi. Io inviterei i trevigiani, la gente che ama Treviso, il nostro sindaco, gli assessori, a passeggiare per Treviso realmente e a vedere quante saracinesche sono chiuse. Quindi solo facendo un giro concreto si può vedere quanti negozi spenti ci sono. Chiudono per quale motivo, secondo lei? Beh, il motivo primario è uno solo. Non c'è gente a Treviso, non c'è gente che viene a frequentare il centro storico di Treviso. Saracinesche abbassate si vedono in via Cadorna da inizio anno oppure in via San Michele e vicolo Broli, a pochissimi passi dal salotto buono di Piazza dei Signori. Situazione critica con Piovesan che lancia un appello urgente al comune. Il primo passo è abbassare assolutamente il parcheggio. Il costo del parcheggio è troppo alto e non invita la gente a frequentare Treviso. L'amministrazione comunale dovrebbe ascoltare. In questo momento il sindaco di Treviso, Mario Conte, che invito sempre a fissare un incontro perché sono mesi che chiedo un incontro con lui e con l'assessore attività produttive Rosanna Vettoretti, perché ci evitano? Noi siamo pronti a collaborare. Sembra quasi che vogliano creare non posso dire una guerra, però sicuramente non è un tendere la mano. Siamo noi che tendiamo la mano a loro e loro dovrebbero tenderla a noi.